Ciao, io sono Carlo, ma non voglio parlarti di me. C'è la cosa più importante da farti sapere. Dio è a portata di mano e te lo dimostro in un click. Sono solo un ragazzo, ma ho già chiaro che vivere trova senso solamente quando aiuto. Caro fratelli e sorelle di Maria Visione, siamo qui davanti alla tomba del Beato Carlo Acuti, nella chiesa dell'Espolazione di Assisi. Ci rivolgiamo al Beato Carlo per intercessione presso Dio per tutte le nostre richieste di preghiere. Vi ricordiamo che ogni 12 di ogni mese queste intenzioni vengono presentate alla Santa Messa nelle ore al sotto. Santissima Trinità, Padre, Figlio e Spirito Santo, io vi ringrazio per tutti i favori e le grazie di cui avete arricchito l'anima del Beato Carlo Acuti durante i suoi 15 anni trascorsi su questa terra e per i meriti di questo amato angelo della gioventù. Concedermi la grazia che ardentemente vi chiedo. Non io, ma Dio, Beato Carlo Acuti, che ha fatto della vita tua una continua rinuncia e di annientamento. Dammi la grazia di cercare le cose del cielo e disprezzare quelle che passano. Dio Padre di misericordia, eleva alla gloria dell'altare questo il tuo servo Beato Carlo Acuti, affinché per lui tu sei Dio glorificato. Dacci l'onore di invocarlo santo, lui che hai vissuto la tua volontà in tutte le cose, e per suoi meriti concedemi la grazia che ardentemente desidero. Amen. Preghiera per la canonizzazione del Beato Carlo Acuti. O Dio nostro Padre, grazie per averci dato Carlo, modello di vita per i giovani e messaggio di amore per tutti. Tu lo hai fatto innamorare del tuo figlio Gesù, facendo dell'Eucaristia la sua autostrada per il cielo. Tu gli hai dato Maria come madre amantissima e ne hai fatto gloriosare un cantore della sua tenerezza. Accogli la sua preghiera per noi. Guarda soprattutto ai poveri che egli ha amato. Il soccorso anche a me concedemi per la sua intercessione. La grazia di cui ho bisogno e rende piena la nostra gioia, potendo toccarlo tra i santi della tua santa Chiesa, perché il suo sorriso risplenda ancora per noi, a gloria del tuo nome. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Intenzione per Beato Carlo Acuti. Adriana da Palermo, liberare dalla maleficenza della sua famiglia. Agata, degli Stati Uniti, per la sua intercessione. Anna, di Argentina, per la sua intercessione. Anna Lucia, di Messico, per la sua intercessione. Anna di Cortina, per la sua intercessione. Angelo da Napoli, prego per Ginevra. Anna Maria Cella da Milano, Beato Carlo, di affitto il mio figlio, riportale alla fede e soprattutto ascolta
La mia preghiera per darti che trovi la comunità giusta per uscire dal tumore e che ci vada entro il 1 agosto. Fuori sarebbe solo in preda alle tentazioni. Anni, Carlo, grazie. Anil per la sua intercessione. Anza di India per la sua intercessione. Barbara di Brasile per la sua intercessione. Clarire di Francia per la sua intercessione. Claudia, Carlo ti prego aiuta Fabrizio a questo momento di malattia che ci lo sta portando via. Dagli una speranza di vita per il suo piccolino. Sono certa che diventerà portatore del tuo messaggio di amore, ma non farlo andare. Un miracolo, solo un miracolo potrebbe salvare. Claudio, per la sua intercessione. Claudio Augusto Junior, grazie per tutte le vittorie in Cristo. San Carlo, sono nel momento più disperato della mia vita, senza cammino, senza risorse, senza speranza, senza forza e senza un tetto, senza sapere come agire. Vivo della solidarietà degli altri. A volte la fede si indebolisce, ma io continuo a credere e questo mi tiene in piedi. Chiedo che le mie porte siano aperte e che io possa intendere prosperità e forza nella fede. Togli via tutto ciò che mi trattiene. Tiene lontani da me gli spiriti che mi disturbano e mi fanno del male. Grazie, San Carlo. Gloria al Padre, al Figlio, al cielo e ripristina. Tomasia di Crispino. Per la salute sono ammalati di tumori per Giuseppe Giovanni. Concerta da Roma per il mio fratello perché ritornano al lavoro presto. Costanze di USA per la sua intercessione. Denilson, Maria Augusta, Raimonda da Silva per dire la volontà di essere male per eliminare gli ossessori e gli spiriti che disturbano la sua mente. Se salute mentale. Smetti di chiamare e di attenere su di te il male che voglio curare e guarire mentalmente, liberarci e proteggerci dagli spiriti maligni che ci circondano. Perdonare i nostri errori presenti e passati. San Carlo sia con noi, Benilson, Torre Silva, potere evolvere, essere felici, essere normali, prosperare e raggiungere la pace. Possa tu avere la forza di curare tua madre, proteggi il tuo lavoro e tieni lontani i falsi amici che trova equilibrio mentale e di evolvere emotivamente politici dalla mia casa e scaccia tutti gli spiriti disturbanti. Liberarci e proteggerci dagli spiriti maligni che ci circondano, per tornare i nostri errori presenti e passati. Ripristina la mia salute fisica e spirituale. Protegge tutti di coloro che amo, che nessuno male si avvicini e mi San Carlo sia con noi. Grazie. Tonerti per la sua intercessione. Domenico, per la mia guarigione corporale e spirituale, per la pace nel mondo e per il creato. Elena di USA per la sua intercessione.
Elia Bushkinago. Buongiorno, mi chiamo Elia e chiedo preghiera per il mio ginocchio destro che manifesta molto dolore in seguito ad un intervento al meniscolo. Eriengi per la sua intercessione, Elisabetta per la sua intercessione. Emilia di Milano, caro Carlo, ti chiedo la grazia di salvare il mio papà, al quale hanno diagnosticato un tumore cerebrale. Offro il mio dolore fisico per il male che anche io sto patendo, per liberare mio papà dal suo. Per lavoro chiede alla Beata Vergine che mi lasci godere della figura del mio papà ancora per molti anni e il salute. Offro il mio dolore, grazie. Filippo, per l'esame di maturità di periodo informatico di Filippo. Francesca, per la salute di tutta la mia famiglia, in particolare per la mia Sofia, per un lavoro vicino a casa, per il mio caro marito e per la mia causa, affinché i giudici vedano la verità. Grazie Carlo a tutti. Cristilta, dell'Argentina, per la sua intercessione. Egor, per la sua intercessione. Ilona, per la sua intercessione. Gianocca, per la sua intercessione. Geniati, per la sua intercessione. Jacopi, per la sua intercessione. Cati di Ussa, per la sua intercessione. Girbu di Filippine, per la sua intercessione. Laura, per la sua intercessione. Laureto da Perugia, aiuta particolare per la mia figlia Emma, domanda e per tutto il periodo di tirocinio. Lorena, ti affido, tu sai tutto. Lorena, Luigi, Adolfo, Emanuela, figli e Chiara. M. Domenici, per la sua intercessione. Marco, grazie di tutto di quello che fai per noi. Aiuta le nostre famiglie a star bene, a andare d'accordo e a volersi bene, a rispettarsi. Aiuta il mio genitore a star bene. Aiuta mia mamma a guarire dai dolori. Aiuta le persone malate che soffrono e le loro famiglie. Aiuta Sebastiano a Benedetta a star bene e a volersi bene. Aiuta a comportarsi bene. Aiutami a Barbara a volerci bene e a rispondersi. Aiuta sul lavoro. Aiutami oggi al colloquio con il sindaco. Aiutami a fare la scelta giusta. Aiuta Emanuela con la sua famiglia a star bene. Aiutaci a parlare con Sofia. Aiuta Gianni a star bene. Aiuta che non si vadano male al palio del Borgi. Noi ti preghiamo e ti vogliamo bene, grazie di tutti. Margherita, per la sua intercessione. Maria Augusta Raimonda da Silva, per la sua intercessione. Maria De Cato, grazie Carlo. Matti, per la sua intercessione. Moresh, affido la mia intercessione di preghiera a Carlo Acuti, il quale spiritualmente è ancora presente tra noi. Nadia, per la mia intercessione di preghiera che chiudano la mia famiglia, il mio affetto e il mio amici.
Nelson Brasil, peço humildemente novamente cura para meu primo Nelson José Mafra de dores na barriga, vesícula, fígado, pâncreas, vesícula, sem precisar fazer cirurgia. Hoje ele não pode tomar anestesia. Amém. Nation, Ilmiodor Pletic. Nicola de Usa, pela sua intercessão. Nem sono pouchi mesi che Papa è deserto progetti mamma il mio piccolo di 5 anni e mi ho perso udito e sono rimasta senza lavoro. Ti supplico guarici subito. Mamma e il mio piccolo di 5 anni e mi lasciano a caldo. Pietro che possa ricomporsi la crisi familiare del mio figlio Demetrio. Romba per la sua intercessione. Per Zemechi per la sua intercessione. Rosana per Matilde aiutarla a superare gli esami. Rosana de Perugia, Beato Carlo Acuti, protegge Pietro, Alessandra, soprattutto Matilde. Ruti di Canada per la sua intercessione. Sandra per la sua intercessione. Siamo della sua intercessione. Sebastiano Farevel. Carlo intercede Santo Dio para que aumente mi fé e confiança. Simone Salva Dias Filstra de São Paulo. Peço pela cura do câncer do meu pai José Dias. Viene pela sua saúde mental. Por Xavier, dá-lhe paz que pude recuperar a vontade que confide em Dio. Intercede ante il Signore. Moris. Affido alla mia intercessione di preghiera a Carlo Acuti, il quale spiritualmente è ancora presente tra noi. Nadia, per la mia intercessione di preghiera che racchiudono la mia famiglia, il mio affetto, il mio amici. Nelson do Brasil, peço humildemente novamente cura, meu primo Nelson. Simone da Silva, pela saúde da minha mãe Márcia Silva Dias e pela sua saúde mental e também pela saúde e proteção do meu neto Theo Folstre. Solicite pela saúde e vício de cigarro da minha filha Ingrid Dias Fredri. Soliquente pela minha saúde e pelo meu vício de cigarro e pelos meus pulmões. Simone Silva Dias Feltre, pela saúde de meu irmão José Alessandre Silva Dias, pela saúde visível do cigarro do meu Ângelo Donizete Guerra Filtre, pela saúde do meu genro Carlo Eduardo Solquinte, pela saúde dos meus sogros Maria Esther Filtre, Angelo Filtre e por todos os meus familiares e pela saúde da minha tia Neuza Trascute Dias, que Beato Carlo Acuti nos abençoe e nos proteja, interceda por nós. Simoneta, Beato Carlo, protege sempre meu filho, protege sempre Zon. Zinete, de Austrália, pela sua intercessão. Sister, pela sua intercessão. Esteban, pela sua intercessão. Tânia, prego pela minha família e de particular pela minha mama. Dazia, do Brasil, meu menino, cura os rins do meu pai José Bonifácio Neto. Tomazita,
Deus per la sua intercessione. Ubertini di Biela per la salute di Silvia e Rodolfo hanno grave problema di salute. Ringrazio se mi aiutate a pregare per noi. Valentina, Carlo, di affido il mio figlio Stefano e Mattia. Prega per il lavoro, salute, tranquillità. Prega per la mia famiglia. Valeria da For, di affido la mia famiglia e il mio figlio che crescano sani e mio marito perché possa essere più innamorato dei suoi figli. Valeria, agradecer a Carlo Acuti per ter sempre atendido minha prece nos momentos aflitos. Yamel di Colombia per la sua intercessione. Queste sono, Carlo, le intercessioni di tutte le persone che si affidano a te, alla tua intercessione. Portala davanti a Cristo Gesù e alla sua Madre Celeste. Grazie. Carlos Acuti prega per noi e per il mondo intero. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Pace bene. Ciao, io sono Carlo, ma non voglio parlarti di me. C'è la cosa più importante da farti sapere. Dio è a portata di mano e te lo dimostro in un click. Sono solo un ragazzo, ma ho già chiaro che vivere trova senso solamente quando aiuto